Potete dire anche da dove venite, visto che Napoli sì, ma qui sono dei paesini. Sì, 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 dite quello. Allora, io mi ricordo che voglio essere un menino italiano e un menino invernato da un'età, perché a me piace un po' tutto il mondo. Nella prima poesia sono stata ispirata dalla Biblioteca della Piolla, dalla serata sotto le sedie, ed è intitolata Emozioni una volta. Che bell'effetto, Napoli stasera, caluna di Trissan Coppa scoglieri e stelle al tuo doppio mare per me lo vero. Vola per pazza, la flera e il genio. Mi pare tanto un reggimento. Voi che sciantosi e zuccheri e rose, voi che rucceglie fatte di stasiano. Che addori stagioni e che genio che si, come s'atmosfera e il museo di magia. Sottomando le stelle fuggenti e a non andare per l'arte, staglione il cilio virza a cento al centro. Che ha fatto che si è morta, ma che si è morta. E intanto, ho cuore sbattuto e amaro e qualcuno ormai non tenne che suoni e fantasia. Per l'aver soltanto guardato queste cupelle d'occhiamento, si è fatto intanto sul suo motivo e sentimento. E ha cominciato subito a sbattere a te. e mo' solamente con loro propanna. E te guarda un po' con la poliglia, tenendo sociato e non te il museo.